5, 4, 3, 2, 1, vai! 5, 4, 3, 2, 20, accenno destro, subito sinistra 2 più vai, subito destra 2 più vai, 100, destra 1 sale, 30, accenno sinistro, 80, al muro destra 3 più vai, 20, sinistra 1 sale, 80, sinistra 3 più vai, 50, destra 3 più vai, per destra 3 più, per sinistra 2 più, 20, destra 2 più, per sinistra 2 più, per destra 2 più vai, 50, accenno sinistro, 100, al cartello sinistra 3 più vai, lunga lunga, chiude, 50, destra 3 più vai, 50, destra 2 più, 100, alla casa sinistra 2, lunga lunga, 20, destra 1 chiude, per sinistra 2, lunga, chiude, 20, chiude, destra 2 più vai, 30, molta attenzione destra 1, 20, sinistra 2 più vai, 20, sinistra 2 più vai, 20, destra 2 più, 100, accenno destro, subito sinistra 2 più vai, sale, 80, 50, affinerei sinistra 3 più vai, 50, destra 2 più vai, subito sinistra 2 più vai, per destra 3 più vai, per sinistra 3 più vai, 30, 30, destra 2 più, per sinistra 2 più, lunga, 20, accenno sinistro, per destra 2, subito sinistra 2 più vai, subito destra 2 più vai, 50, arrede sinistra 2 più, subito sinistra 2 più, subito sinistra 2 più, subito, accenno sinistro, 30, accenno sinistro, per destra 2 più vai, scende, 50, arrede sinistra 2 più, 2 più, 80, al cartello rovescio, destra 3 più vai, 20, scende, attenzione destra 2, attenzione destra 2, 20, sinistra 2 più, lunga, chiude, lunga e chiude, 100 a vista, destra 2 lunga, 2 lunga, subito, sinistra 2 più vai, 20, destra 2 più, 20, sinistra 2, 50, sinistra 3 più vai, 40, al cartello rovescio, destra 2 più, subito sinistra 2 chiude, subito, destra 2, 30, arrede sinistra 2 più lunga, per accenno sinistro, 50, destra 2 più lunga, 50, destra 2 più lunga, chiude, chiude, subito sinistra 2, per destra 2, per accenno sinistro, 100, accenno destro, 80 a vista, sinistra 1 sconnessa, sporco, occhio alla staccata, 1 sconnessa, sporco, 30, sinistra 1, subito destra 1, sporco eh, occhio alla destra sporca eh, 20, destra 2 più, subito sinistra 1, 50, accenno sinistro, per destra 1, 100, all'albero destra 3 più, 20, destra 3 più vai, 30, destra 3 sconnessa rotta, per accenno sinistro, 50, sinistra 2, 50, sinistra 3 più vai, 20, destra 3 no, 20, sinistra 3 sconnessa, per destra 3 più vai, no, sporca, subito sinistra 2, 50, destra 2 più no, 80, destra 2, per accenno destro, destra 2 questa eh, per accenno destro, per sinistra 3 più vai, 50, a re, sinistra 3 più vai, 30, accenno destro, 30, sinistra 3 più vai, per destra 3 più vai, lunga, 30, accenno destro, subito sinistra 3 più, subito destra 3 più no, 30, destra 3 più vai, 100 sinistri, destra 3 più vai, no, subito sinistra 3 più vai, 50, sinistra 3 più vai, no, subito destra 3 più no, 20, sinistra 2 più no, 80, accenno destro, per sinistra 3 più vai, subito destra 3 più vai, lunga, no, 50, sinistra 2 più, lunga lunga, chiude, lunga lunga, chiude, 50, accenno destro, per destra 3 più, subito sinistra 3 più vai, per destra 2 più, 200 a vista, sinistra 2 più, giù in fondo, ripeto sinistra 2 più, per destra 2 più vai, 80 a vista, destra 3 più, 30, sinistra 3 più vai, 30, sinistra 2 più, per destra 2 più vai, 80, destra 3 più, 50, accenno destro, subito destra 2 più, 2 più, 50, destra 3 più vai, 80, accenno sinistro, occhio, per sinistra 3 più, 50, accenno sinistro, subito destra 2, subito destra 2, 80, sinistra 3 più, lunga lunga, 20, sinistra 1, sinistra 1, subito destra 2 più vai, lunga lunga, 150, ai bidoni, sinistra 3 più vai, 50, destra 4, 150, destra 4, 30, destra 2, 30, destra 2, subito sinistra 2 più vai, lunga, 100, sinistra 3 più vai, lunga lunga, per destra 4, lunga lunga, 80, sinistra 3 più, 20, sinistra 3, per destra 2, subito, destra 2 più vai, 30, accenno sinistro, 20, destra 3 più vai, 50, al cartello chicane entra da sinistra, subito sinistra 3 più, 50, sinistra 2 più, 20, sinistra 2 più, lunga lunga, 30, destra 2 più, lunga lunga, chiude, ricordatela questa, chiude, per sinistra 2 più vai, subito, accenno destro, 200, destra 4, per sinistra 2 più, lunga, 2 più, lunga, per bene, scorrere, 50, destra 2 più, lunga, 80, accenno sinistro, per destra 3 più vai, per destra 3 più, 100, sinistra 3 più vai, 2 tempi, 20, destra 3 più, lunga lunga, 30, sinistra 3 più vai, in 2 tempi, 80, destra 3 più vai, 50, inversione destra, 80, allo specchio, destra 3 più, subito, sinistra 2 più, 2 tempi, 80, destra 3 più, 150, alla casa, destra 3 più vai, 100, scende, sinistra 3 più, sinistra 3 più, no, 3 più no, 20, destra 2, 30, destra 2 più, per sinistra 2, chiude, per destra 2 più, 150 su fine, dai, sinistra 4, buono, no, si è peggiorato, si è peggiorato, 12.09, non ci sta, qualcosa che inquadra,